Fu visto camminare tra i fucili per una lunga strada e uscire alla campagna fredda ancora con le stelle al primo albore. Hanno ucciso Federico quando la luce spuntava, il plotone di carnefici non osò guardarlo in viso, tutti chiusero gli occhi, pregarono, nemmeno il Dio può salvarti. Cadde morto Federico, sangue in fronte e piombo nel ventre, sappiate che a Granada fu il delitto, povera Granada, nella sua Granada. Solo con lei fu visto camminare senza paura della sua falce. Già il sole di torre in torre, i martelli sull'incudine, incudine e incudine di fucine, parlava Federico corteggiando la morte e lei ascoltava. Poiché ieri nei miei versi, compagna, sudiva il suono delle tue mani scarne e gelo desti al mio canto e alla mia tragedia, la lama della tua falce d'argento, ti canterò la carne che non hai, gli occhi che ti mancano, i capelli che il vento ti agitava, le rosse labbra su cui ti baciavano. Quanto è bello, gitana, morte mia, oggi come ieri stare soli con te, tra queste brezze di Granada, mia Granada, fu visto camminare. Costruite, amici, con pietre e sogno, nella lambra una tomba al poeta, sopra una fonte dove pianga l'acqua e dica eternamente il delitto fu lì, a Granada, nella sua Granada.